Buono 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 Tutto preoccupare Ma che ci vuole Se tu teni Io magari ci posso levare Mi chiede Non lo fanno Non lo fermo Ah Devo Mi chiede Mi chiede Buono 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 guarda tu sai che fare, ti prendi la fungia, fermi la testa a volte, non l'ho come dobbiamo dire tutto per te? lascia le pietre adesso, non c'è la fungia vero? guarda, ti prendi la fungia qua, se non c'è qua, te la controllavo la fungia guarda, hai visto che ce l'hai? chi ci vuole, hai visto qua? proprio è tutta azzeccata del nuovo musso cose da pazzi guarda le barai, te sta uscendo il sangue